... madonna se lungo sto ganto ah mi so bene Guarda anche se sono particolari questi Fai te che lo faccio io il video Oh no Un altro bellissimo Porcino E' enorme Ah, è una malla Vengo al volo Bellissimo Bellissimo questo qua Mamma mia Dovevo lasciarlo qua? No Mamma che spettacolo Lì dentro E' un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Com'è questo? Un warm, madonna amore. Un warm, madonna amore. Un warm, madonna amore. Grazie, guardate, questa meravigliosa famigliola, piccolini, da non prendere, ancora troppo piccoli. Che meraviglia. Mamma, che spettacolo. Un warm, madonna amore. Spettacolo. No. Guarda che meraviglia quello lì. No. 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 questo è lungo bello, fatto bene eccoli uno, bello, ho mangiato, molto mangiato un altro bellissimo barilotto bene? si è un po' giro che c***o cosa dici? guarda bene guarda bene guarda bene è un matto ah no qualche altro dai po' eh ah no si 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 ah questo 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 guarda si io avevo fatto uno che sembrava uguale erano di quel colore lì però si doveva andare sotto qua qua qui sono freschi tieni giù da te quando è secco allora allora li seccate no ho fatto per dirvi se ne avevi freschi qui sono qui sono hai il cuore che bello? che bello? non lo vedi? allora poi faccio una foto qui non hai quei rossi? no lascialo merda che bello eccolo finalmente brava a vedere guardiamo bene è lui guarda questi dove sono cresciuti crepati anche qua c'è un gran vento in mezzo ai sassi uno lì e l'altro là sono bello bello bello